muove il cielo, tacito e lontano. La terra dorme e non la vuol destare. Dormono l'acque, i monti, le brughiere. Ma no, che sente sospirare il mare, gemere sente le capanne nere. V'è dentro un bimbo che non può dormire, piange. E le stelle passano, pian piano. Bella, bellissima. Ma lei se lo legge ad alta voce per lei stesso? Tanto Pasquale. Io a 7 anni ho cominciato a rompere le scatole a mia madre dicendo: mamma, ho scritto una poesia. Quindi la poesia per me è un fatto talmente importante che l'ho scritta tutta la vita senza mai pensare di essere un poeta. Nelle mie scorribande notturne, non avendo un rapporto serio con il sonno, e quindi, come dire, non è solo Pascoli, in questo caso Pascoli. Pascoli rappresenta un po' per me, che sono tra l'altro di origine siciliana, una forma di vicinanza, di attenzione a quella che era la natura. Io bagnavo il dito così, lo mettevo per terra e mangiavo la terra, perché volevo sentire il sapore. Il sapore della terra. Della terra. Una cosa qui, sì, mia, insomma, cos'è? Notturna. Mm. Dice: avete mai pensato un indumento così bello, così particolare, così strano e soddisfacente, così nudo e rigido da sentirvi chiamare poeta? Ultimo sogno. Da un immoto fragor di carriaggi ferrei, moventi verso l'infinito, tra schiocchi acuti e fremiti selvaggi, un silenzio improvviso. Ero guarito. Era aspirato il nembo del mio male in un alito, un muovere di ciglia. E vidi la mia madre al capezzale. Io la guardava senza meraviglia, libero. Inerte, sì, forse, quando io le mani al petto sciogliere volessi. Ma non volevo. Udivasi un fruscio sottile, assiduo, quasi di cipressi, quasi d'un fiume che cercasse il mare inesistente in un immenso piano. Io ne seguiva il vano sussurrare, sempre lo stesso, sempre più lontano. Pare t'anna consegna e non c'è veluca ti può difendere o mucciare di una smania che non mo passa. A quel tempo non c'era l'asfalto, naturalmente, quindi non so per quale motivo ero portato verso queste parti piccole proprio, no? Dell'essere. Lui, soprattutto per esempio nell'Aquilone, che forse poi magari leggeremo. Sì, dopo leggeremo. Sì. Io ho costruito degli aquiloni bellissimi, meravigliosi, ma c'era tutta una tecnica per
farli in equilibrio, tenerli in equilibrio, certo, no? E poi erano grandi, immensi, e c'era un mascolo e una femmina. L'aquilone mascolo e l'aquilone sì, femmina? Sì. Il maschio aveva una sola corona, la femmina ne aveva due. Beh, che sono bellissime. Era più ricca, sì. E poi si tiravano, scusate, si tiravano questi gomitoli, no? Sì. Sopra i fili della sì, luce, altissimo si tirava sì, così, il gomitolo passava da questa parte tutto attaccato così, poi si cominciava a correre, come si correva e quest'aquilone saliva come su. Come ci indica Pasqua. Quando scendeva giù, la cosa meravigliosa era che andavi ad odorare, non so per quale motivo arcano, tutto sapeva di un biscotto dolcissimo. Solo avevi del rosso nei ginocchi per quel nostro pregar sul pavimento. Oh, te felice che chiudesti gli occhi persuaso, stringendoti sul cuore il più caro dei tuoi cari balocchi. Oh, dolcemente so ben io, si muore la sua stringendo fanciullezza al petto, come i candidi suoi petali in fiore ancora in boccia. Ho morto, giovinetto, anch'io presto verrò sotto le zolle, là dove dormi placido e soletto. Meglio venirci ansante, roseo, molle di sudor, come dopo una gioconda corsa di gara per salire un colle. Meglio venirci con la testa bionda, che poi che fredda giacque sul guanciale. Ti pettinò con bei capelli a onda, tua madre. Adagio. Le ciglia viu du fare, ca scintillano su fiamme care.